Ehi ragazzi, io sono Fere Niki E io sono Stef, e questo giochiamo a Toilet Time Sì, Fere, sì Toilet Time Il tempo del bagno Un gioco che si chiama così, può essere solo fantastico Spiego subito perché Fere mi sta guardando malissimo Sì, l'ho scelto io, ovviamente Tutti ti stanno guardando malissimo Ah, bello e interessante E infatti lo è, è un giochino Che raccoglie giochini a tema bagno Perfetti da giocare mentre si sta facendo la cacca Perfetto Ti sono cosa da dire E oh, sei seduto lì Chiunque si annoia E allora c'è il giochino E questo qua è il gioco che racchiude Giochi a tema bagno Perfetto Ok Ti ho convinto, vero? Meno male, meno male Purtroppo non siamo in bagno mentre ci siamo al video E ci mancherebbe, Stef, dai 3D Andiamo Per diventare una persona imbarazzante Allora, play Come puoi vedere Tutto è a tema bagno Infatti in questo caso c'è la regolazione dell'acqua Una delle cose più difficili nella vita Quando sei in doccia La nostra doccia, ad esempio Cioè, da un colpettino così ghiacciato Da un colpettino così bollente Già, già, già Penso che tutti abbiano questo problema Credo che venga un po' per tutti Ed è una tortura letteralmente Le tue vite sono alla carta igienica Ci sta E se vedi sono tutto a tema bagno Carta igienica Le cose che escono dalla doccia Che speriamo non capiti mai Se mi capita Cambio casa all'indomani, Stef Ad esempio qua, vedi Devi decidere dove devono andare In bagno Devi stare molto attento Perché fra un pochettino Diventa sempre più difficile E si blocchiamo anche altri minigiochi Sì, di quei giochi che ti fanno impassare Esatto Qua devi trovare il bagno Dove non c'è nessuno Vedi? Oh, ho capito Molto complicato Ok, level up Quindi teoricamente diventa tutto più difficile Qua ci dobbiamo semplicemente lavare le mani Ok, perfetto Perfetto Ovviamente se fallisco un minigioco Perdo una vita Nel soldato 4 Quando finisce Perdo la partita E ovviamente dovrei giocare anche tu Quindi inizia a studiarti No, no, non voglio giocare Perché a me questi qua Fanno venire nervoso È per quello Cioè io non li userei mai I consolini vogliono vederti I consolini vogliono vederti I consolini non li userei mai Uno, due Che schifo che fa sta roba Con il pollicione così Come se gli avessi schiacciati i cosci Esatto Cioè che schifo Allora, via Veloce Questo è lunghissimo Molto lento È diventato più difficile Ma perché sono lento? Eh vabbè, è normale Dai, è normale Allora Li hai invertiti Per quello stavo per sbagliare Ha notato Ha invertito i bagni Stavo per fare un errore per quello Speed up Ok, allora L'hai visto quello che ha messo i piedi all'ultimo? Per farti sbagliare Ma è cattivissimo sto gioco, eh È andato così, Steph Una vita persa Una vita persa Ok, andiamo avanti Allora, aggiustare Ok Oh Perfetto Su questo sono molto bravo Nella vita reale no Io non ho mai capito come si fa Devi trovare il punto perfetto Ok, ok Allora Me li sto studiando Sei com'è Eh fai bene Più vado avanti Più sblocco altri nuovi minigiochi Quindi ti puoi studiare questi Ma in realtà ne avremo altri Dalla prossima partita Oh, questa volta sono andato benissimo In questo Ottimo Ma l'altro oltre è più lungo il rotolo, eh Dici? Sì Secondo me sei stato molto più facile No, assolutamente era il lungo il rotolo Maschio Fai mia, fai mia, fai mia Oh, yes Ok Iniziamo a concentrarci Perché fra poco abbiamo di nuovo Speed up e level up Cavola, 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 cavola Ok, avevo paura che all'ultimo ti lasse fuori più di questo Anche io Va bene in anzi A level up quindi diventa più difficile Ok Non più veloce Vedi aumentano proprio le cose a livello di obiettivo che devi fare E purtroppo Questo è difficilissimo Perché devi mirare bene, devi mirare bene Ok, due vite perse Allora, sistemare No, dall'altra L'ho fatto scontare Perché è tutto super estremo E ti piacerebbe da capire qual è la parte giusta Uno, due, tre, quattro Oh, erano tanti questi, eh Sta aumentando, diventando sempre più veloce Fra poco perdo Ok Vedi che è chiaramente più lungo Giusto, giusto Chiaramente più lungo, però 18, giusto, giusto Femmina, maschio, femmina, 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 maschio Adesso ti ho messo praticamente il simbolo E non più il lumino Per confondere di nuovo Follina questa E vabbè, non l'avrei mai indovinato Ci sono rimasta lì così a fissare Almeno 20 l'abbiamo fatto E adesso perdo Uno, due, tre E questa volta ce l'ho fatta Vabbè, era più difficile Perché eri convinto di perdere Quindi non avevi fiducia Te l'hai giocata fino all'ultimo Ok Hai visto? Come leggermente Ed era calda Sì Speed up Va bene Tanto era lento Sta diventando un casino Sei preoccupata, vero? Molto Infatti sto osservando Ma non sono per niente convinta In tempo, in tempo, in tempo Ce l'ho fatta? L'ultimo Sì, te l'ho dato All'ultimissimo Perso Femmina maschio Femmina maschio Io questo non ce la farò mai Non li vedo Non ce l'ho fatta? Non li vedo Mi sto salvando all'ultimo Era quello No Hold Hold Ah, perché si è rimasta la carta igienica E cosa avresti dovuto fare? Tenergliela Gli è rimasta la carta igienica attaccata alla scala E li avevi togliere? Sì, sì Gli l'ho dovuta Come? Non ci sono riuscita Buona fortuna Te l'ho fatta lì a tutti Non abbiamo capito Soltanto due È un po' più veloce Ma non si muove Ci vuole poco Ci vuole poco Lo sai, è molto scomodo quello Non ci ho perso a caso due vite Ok Dai Era uno Esatto Su Non fare la schizia Ok 3-2 Brava Allora Femmina maschio Femmina Questa era facile perché c'erano anche i colori Sì Poi basta stare tranquilli Se il solito non li mette Ok Speed up Però ancora è lento Devi muovere Dall'altra Esatto È strano pure questo Bell'arcobaleno eh Bellissimo L'arcobaleno di pipì Questo All'inizio non ci sono le finte Dalla seconda volta di solito sì Sicuramente è quello Quindi stai attenta Ok È strano da capire È molto sensibile Come nella vita reale O ti scotti O ti congeli Non lo capisco Steph Prova col tempismo perfetto Eh esatto esatto Forse non devi tossire prima 10 Questo l'ho capito Vediamo Senti Devi essere super preciso Se non te lo conto Good job L'ho fatto anche prima Good job Anche questo ho capito Ok Devi semplicemente Acchiapparlo Sicuramente piano piano Va più veloce Diventa difficissimo Ad acchiappare Esatto Ok Vediamo un po' Ferre sembra che stia andando benissimo Guardatela Vuole battere il record di Steph Di 25 Sì 25 Sì 25 Ma le ho messo già ansia Tutti i vari Che brutto questo Può ingannare Sì Può ingannare Ti viene da stare zitto Perché ti fa concentrare troppo Ok Allora mira bene Esatto Ok Esatto Questa è la semplice dai Sto prendendo da piede Quindi non ce n'è neanche uno Che non sa come si fa adesso A questo punto Giusto? Più fredda Più fredda Più fredda All'ultimo Visto Penso di no Penso di no Level up Ancora più difficile No Ma dai c'ero Non è vero Sei un bugiardo Colleghi infami Ok L'ultimo Brava C'ero No no Penso di no Ero tutto a posto Tutto controllato E tutto precede 17 due vite Ok Questo ancora in relax Avevi la metà del tempo Questo Finchè ti capita questo Poi stai tranquilla Ok Ok Uh Più piccolo diventa Non me ne ero neanche accorta Io comunque dietro il piede Ho premuto subito Difficilissimo così Doppio Uh Che assia Non ce l'aspettava neanche No certo che non me l'aspettavo E siamo a 20 Gli ne mancano solo 5 Faccio il tifo per te Ok 21 Sono difficili Sono difficili eh Anche perché pigi di me Perderò 24 Occhio qua eh Uh 22 22 Dai mi sto mettendo un'assia assurda Eh C'era Non è vero Era giusto il tempismo Secondo me mezzo secondo prima Cavolo tutti i lì Li ti facciano perdere Così Più veloce Così Uh Te l'ha dato Sì 23 Ok Velocissima No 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 Questo non si può Non si può Non si può Non si può Si muovono storte Non vanno proprio dove tu metti il dito Cioè è difficile Io te l'ho detto Perdo 23 O perdo di qua Basta Vabbè Comunque te sei giocata bene Cioè contando che avevi Quello della pubuca Era un casino Ma quello è difficile Hai penso Ho due o tre vite su quattro In quello guarda No è difficilissimo Difficile Quindi ci sta Va bene Abbiamo fatto dei bellissimi giochi Molto Bellissimo Educativi Proprio noi siamo il canale più educativo Che c'è su Youtube Italia Ormai l'abbiamo imparato tutti Avete imparato un sacco di cose Dei bagni Quindi ringraziateci Prego Non c'è bisogno Ci fermiamo così come sempre Qua sotto compariranno dei nuovi video Iscrivete al canale Campanellina Ci vediamo in un prossimo video Ciao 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 ciao